Voglio condividere con voi di cosa tratta la scienza. Andrew Newberg è un neuroscienziato, uno molto conosciuto, anche lui un autore. Voglio parafrasare ciò che ha detto sul potere delle parole. A volte tendiamo a sottovalutarle. Diciamo, sai, è solo una parola, che potere può avere? Beh, Andrew Newberg dice la sua. Dice che una singola parola ha il potere di cambiare i geni nel corpo. Quando si tratta di paura e guarigione, e quando si parla di stress, una parola può cambiare i geni. Una parola cambia i geni nel nostro DNA. Letteralmente, non è una metafora. Regola i geni per essere più in salute, più rigenerati e ringiovaniti. O anche il contrario. Una parola può regolare i geni in negativo. Dipende dalla parola. Se una parola può farlo, cosa possono fare diverse parole? Che potere hanno sulle nostre vite? Come hanno fatto questi codici di parole ad aiutare i nostri antenati? Un motivo per cui le hanno preservate per migliaia di anni è semplice. È perché funzionano. Se queste parole hanno funzionato per i cristiani in Medio Oriente, per gli egiziani, per i guaritori e i curanderos, gli sciamani, i mistici, i guru in tutto il mondo, se hanno funzionato per loro, possono funzionare anche per noi. So che per molti di voi è un modo di pensare diverso. Viviamo nel mondo moderno. Le nostre tradizioni si basano sulla scienza. Voglio solo dirvi che la scienza, prima di tutto, è un modo di pensare relativamente nuovo. La scienza ha solo 300 anni. Diciamo che è nata circa 300 anni fa, quando Isaac Newton ha formalizzato le leggi della fisica. Per 300 anni abbiamo usato la scienza per interpretare il mondo. E quando la scienza fallisce nel farlo, sottovalutiamo il fenomeno. Diciamo che se non possiamo vederlo, non possiamo misurarlo. Quindi non esiste, non è reale. Quel pensiero ha eliminato un'intera dimensione di esperienza. L'esperienza spirituale, l'esperienza della coscienza, argomento con cui gli scienziati ora hanno a che fare. I fisici hanno difficoltà a unificare le leggi della fisica in una singola equazione, in una singola storia, perché hanno omesso il fattore della coscienza. Come forza universale hanno iniziato a considerarla e ora tutto sta cambiando. Ve lo dico per comprendere quello che voglio condividere. So che è un pensiero diverso, ma ve lo dico, funziona. Condividerò degli esempi con voi. Ho usato queste cose per me stesso, perché siamo tutti in un momento difficile. Una vita radicalmente cambiata. Affrontiamo un mondo che sta cambiando più in fretta di quanto possiamo documentare nei nostri libri. Sta emergendo un nuovo mondo, ma non è ancora finita. Siamo una generazione speciale. Siamo parte di una generazione che vive in un'epoca di transizione. Viviamo in un mondo dove le cose familiari del passato stanno scomparendo. Un nuovo mondo davanti a noi sta emergendo. Quello che gli scienziati come Andrew Newberg ci dicono è che quando cambiamo percezione, quando cambiamo le parole che usiamo per descrivere le esperienze, cambiamo la psicologia del nostro essere. Credo conosciamo tutti il termine plasticità. Si usa per i tessuti del cervello, con la neuroplasticità, l'abilità di cambiare e adattare i neuroni. Questo principio va oltre il cervello, si applica a tutto il corpo. Bioplasticità, l'abilità di cambiare ogni organo, ogni sistema nel corpo. Plasticità genetica, l'abilità di cambiare il DNA e l'espressione dei geni nel DNA. Viene tutto racchiuso nell'epigenetica. È una scienza relativamente nuova. Dice che il nostro corpo, il nostro sistema, il DNA, i geni, cambiano in risposta all'ambiente in cui si trovano. Ambiente può voler dire tante cose. Può essere l'ambiente fisico, caldo, freddo, bagnato, asciutto. Può essere nutritivo. Come nutriamo il nostro corpo? Può essere un ambiente di supporto. Quale supporto gli diamo? Sono tutti importanti, ma la scienza mostra che l'ambiente più potente, quello con la maggiore influenza sulla nostra essenza, la piantina del nostro essere,
non riguarda il clima, la temperatura o il nutrimento. È l'ambiente emotivo. Come ci sentiamo riguardo a cosa succede nel mondo. Vi sentite al sicuro o minacciati? Provate un senso di benessere? Vi sentite ansiosi? E altre emozioni. Per cambiare il modo in cui interpretiamo ciò che ci offre il mondo. Non possiamo sempre cambiarlo, ma possiamo determinare la risposta a quello che ci mostra. Questo è il potere unico. E voglio guardarvi negli occhi e dirvi questo. Nessun'altra forma di vita può fare quello di cui vi sto parlando ora. Siamo le uniche forme di vita che sono coscienti nel tempo e dicono, in questo momento scelgo di reagire in modo diverso. Cambio il modo di reagire di fronte a una perdita, o di fronte alla paura, o a tutto quello che succede. Siamo l'unica forma di vita che ha la capacità di scegliere. I codici di parole aiutano a farlo. Hanno funzionato per migliaia di anni. Vi darò subito un esempio, ma voglio che capiate il meccanismo, perché funziona davvero. Si basa su una scienza solida, una scienza che raramente viene condivisa a tutti. Non vedrete questa roba nei libri di testo comuni o durante le lezioni o in documentari dei canali satellitari. Non ce lo mostrano e ci sono vari motivi. Raramente vedete biologia, geologia, archeologia, cosmologia, chimica, neuroscienza e scienza cardiaca tutte insieme, in questo modo stupendo. Ed è quello di cui vi sto parlando ora. Siamo la generazione che può raccogliere tutta questa saggezza, inserirla in una conoscenza che è più di quella avuta in passato. La tecnica che voglio condividere è esaltante, risale al 1991, con una scoperta che ha sorpreso la comunità medica e la comunità scientifica, che ci distingue dalle altre forme di vita nel mondo. Nel 1991 c'è stata la scoperta di 40.000 cellule specializzate nel cuore umano. Sono sempre state lì, ovviamente, ma sono state scoperte nel 1991. Sono chiamati neuriti sensoriali. Sono cellule simili a quelle cerebrali, ma non sono nel cervello, sono nel cuore. La loro funzione nel cuore è simile alle funzioni dei neuroni nel cervello. Quelli sono i neuriti, sono così. Voglio farvi vedere che sono reali. Non è una metafora, non è qualcosa in cui credere, non è un pensiero New Age. È una scienza solida che non viene diffusa. Non la vedrete nei libri di scuola, nei documentari, perché ci vuole tempo per rendere diffusa una nuova scoperta. Possiamo usare queste scoperte proprio ora, nella nostra vita, per le ragioni di cui vi parlerò ora, per migliorarci. Più conoscete voi stessi, più siete equipaggiati per affrontare i cambiamenti. È una componente chiave per migliorare voi stessi e cambiare. C'è un diagramma del cuore umano. Se guardate attentamente, tutti i punti luminosi, i punti colorati, sono neuriti sensoriali. Guardate dove si trovano. Sono attorno ai punti dove il sangue entra nel cuore e dove il sangue esce. Le arterie e le valvole sono regolate. Non dico che sono controllate, ma sono regolate da quei neuroni. I neuriti sensoriali, che diventa interessante perché questi neuroni, come gli altri neuroni, rispondono a voi. Rispondono alle vostre percezioni. Il modo in cui sentite la relazione col mondo. Vi sentite al sicuro? Vi sentite minacciati? Avete paura? Provate un senso di benessere? La risposta determina il segnale che inviate ai neuroni e il segnale determina come il sangue lascia il cuore ed entra nel cuore. Ma lo sapete già, lo sapete intuitivamente. Se qualcuno vi dà un'informazione scioccante, sentite la testa leggera, con un po' di vertigini. Il motivo è che avete percepito l'informazione che non conoscevate, che vi ha scioccato, magari la perdita di qualcuno.
i neuroni si spengono o si aprono, il sangue scorre nel cuore. Se è una notizia scioccante, restringe il flusso di sangue nel cervello e sentite la testa leggera. Questo è il motivo. È anche il motivo per cui imparate a regolare come reagire a certe informazioni. Guardate dove sono situati questi neuroni. Ecco perché è così potente l'immagine che state guardando, oltre lo schema. Questa è la prima mappa 3D del sistema nervoso del cuore. State guardando l'immagine del cuore umano. E se guardate in alto, la parte gialla, che vi sto evidenziando ora, tutte le aree gialle, è lì che si trovano i neuriti sensoriali in primis. È la prima volta che si riesce a mappare fisicamente un cuore umano. È eccitante. Lo condivido con voi ora, perché dobbiamo accedere a questi neuroni. E quando lo facciamo, voglio che sappiate che accedete a una parte di voi che è esclusiva dell'essere umano. Altre forme di vita possono accedere coscientemente a richiesta ai neuroni in un modo che stiamo per realizzare, per autoregolare la nostra biologia. Per autoregolare cosa vuol dire? L'autoregolazione ci permette di scegliere le reazioni al mondo intorno a noi. Ricordate, più conoscete voi stessi, più siete equipaggiati per affrontare i cambiamenti nel mondo. Quindi, più che reagire a quello che vi dà il mondo, la relazione tra le vostre percezioni. Questi neuroni e dove si trovano nel vostro cuore vi rende potenti, uno dei livelli più alti di controllo che si possano immaginare. Migliora il modo in cui il corpo reagisce e dovete imparare la tecnica per farlo. Questi neuroni, voglio che sappiate che i neuroni del cuore sono organizzati come i neuroni nel cervello, non in grande come quelli, ma sono organizzati allo stesso modo. I neuroni nel cuore imparano senza essere dipendenti dai neuroni del cervello. Pensano in modo indipendente, sperimentano, hanno una memoria indipendente, separati dai neuroni cerebrali. Separati ma collegati. I neuroni del cuore hanno accesso all'intelligenza del cuore, dove raggiungiamo l'intuizione più profonda. Questo ci dice che ogni esperienza che avrete nella vita la avete in 2 punti. La sperimentate nel cervello e nel vostro cuore. Questo ci dice che ogni esperienza nella vita, la più grande gioia, la peggiore delusione, la più grande sofferenza e il maggior stato di estasi, lo sperimentate in 2 punti, nella rete neurale del cervello e in quella del cuore. Se le vostre esperienze sono gioiose, raramente ci sono problemi. E quando li abbiamo, viene sperimentato in 2 punti diversi, nel cervello e nella rete neurale del cuore. È importante accedere a entrambe le reti. Per la guarigione, quando si tratta di risolvere i traumi della vita, siamo l'unica forma di vita che armonizza 2 organi in un singolo sistema potente. Possiamo armonizzare la rete neurale nel cervello e nel cuore, unirli assieme per usarli in un modo che nessun'altra forma di vita è in grado di fare, in maniera cosciente. Questo ci rende esseri potenti.